Il campeggio di Docolino Benvenuti nella mia casa Perché questi rospi non ci lasciano passare? Perché non ci lascia passare? Ma manca ancora qualcosa Che cosa manca? A Grog piace molto la sua nuova casa Già, è tutto merito tuo, Sunny Non ci sarei mai riuscita senza di te, amico Umi I tuoi superpoteri matematici sono fantastici Io sento aria di festa in arrivo, amici